C'è sta... sta chiedendo solo qua Non ci credo C'è no, non c'è È una cosa affucinante, sopra non c'è niente C'è assurdo E sta piovendo qua Polizia è scioccata Ma non mi era mai capitato Ma stiamo facendo i video alla pioggia Sì sì Assurdo Eh, non capiscono, loro non capiscono Mi voglio bagnare in quella pioggia Ti prego, voglio un ombrello Andiamoci Voglio un ombrello E se piaggiace Oh, guarda qua Boh No, il braccio No, vi prego È allucinante Ok Ok Ok